Ciao ragazzi, benvenuti nelle campagne di Raldon di San Giovanni Lupatoto, una terra vocata alla produzione di fragole che è diventato a tutti gli effetti un prodotto tipico di questa terra e della provincia di Verona, perché pensate che qui si coltiva da un qualcosa come circa mezzo secolo, sia in primavera ma da una trentina d'anni a questa parte anche d'autunno, una chicca tutta lupatotina o comunque di questo territorio. E io non so voi, ma quando arriva il momento della raccolta delle fragole, a me mette sempre un po' di allegria, perché la fragola è un frutto che ispira simpatia, giovialità, allegria, è il ritorno alla primavera, alla bella stagione, anche se quest'anno fa un po' di fatica. Ma la bellezza della raccolta ha un contraltare fatto di elementi che probabilmente il grande pubblico non conosce e sono elementi legati alle difficoltà dell'imprenditore di portare avanti questa coltura. Difficoltà che nascono soprattutto dalla manodopera, dalla difficoltà di trovare persone specializzate, perché vi garantisco che raccogliere le fragole non è semplice. Non si tratta soltanto, e già sarebbe molto, di stare abbassati diverse ore al giorno perché la terra è bassa. Si tratta anche di rispettare il frutto, di staccarlo alla distanza giusta, di posizionarlo delicatamente nelle vaschette. C'è tutta una serie di elementi che richiedono preparazione e non sono affatto cose semplici. Di solito siamo abituati a vedere la fragola sulle nostre tavole, a gustarla, ad assaporarla, però giustamente molti di noi non si rendono conto del grande lavoro e della grande cultura anche che c'è dietro la coltivazione della fragola. Sicuramente ci sono delle difficoltà, adesso Mario e Valerio mi raccontavano le difficoltà che tutti i giorni stanno affrontando e che devono ovviamente combattere e hanno bisogno dell'aiuto delle istituzioni. Credo che l'ascolto delle istanze del territorio, perché solo venendo sul campo e venendo a vedere che cosa loro vivono quotidianamente, quali sono le difficoltà che devono superare, aiutino anche le istituzioni e la politica ad individuare le giuste soluzioni. Sicuramente le istanze che oggi ho raccolto da Valerio e da Mario le porterò in regione e insomma confido che non solo per loro, non solo per il mondo delle fragole, ma che le attenzioni per il mondo dell'agricoltura vengano fatte. La raccolta della fragola sembra una cosa semplice, ma in realtà ci vuole una manualità e un certo tipo di lavorazione che, ahimè, purtroppo, per quanto possa sembrare facile, ci sono tante persone che hanno deciso di venire a lavorare nel mondo della fragolicoltura, ma a un certo punto si accorgono che non sono portati, che ha una certa difficoltà, e questo voucher sarebbe utilissimo per mettere le persone alla prova sulle loro qualità di raccoglitori di fragole. Oltretutto la fragola non è un prodotto che ci si può fermare a non raccoglierla. Quando ci sono i momenti in cui la raccolta è altissima per il calore, insomma c'è una grandissima produzione, molto spesso i fragolicoltori hanno bisogno di avere un incremento per alcuni giorni di un po' di persone. I voucher permetterebbero di incrementare questo numero di manodopera. Purtroppo, siccome il voucher non c'è, a un certo punto i fragolicoltori lasciano le fragole a marcire nelle piantine. L'anno scorso, durante il lockdown, gli imprenditori agricoli hanno vissuto momenti di grande tensione, perché la manodopera che solitamente arrivava in particolare dall'est Europa non scendeva per il pericolo del Covid, per le restrizioni, insomma c'era il rischio concreto che queste fragole non venissero raccolte. E allora Bianca cosa ha fatto insieme agli altri produttori? Si è trasformato in un vero e proprio piccolo centro di collocamento, iniziando a selezionare le persone che sarebbero potute poi venire qui. Molte erano locali. C'è stata la riscoperta di questo lavoro, una grande selezione, tante persone che hanno detto sì, ma che poi, come dicevo all'inizio, alla prova dei fatti, quando si è trattato veramente di fare la fatica di venire a raccogliere, tempo 1 o 2 giorni hanno desistito. Un'altra cosa sarebbe quella che da anni richiedono, è quella della possibilità di utilizzare i voucher, perché è vero che se si inseriscono nuove persone a lavorare nel mondo della fragolicoltura devono essere messe alla prova, e il voucher darebbe la possibilità di provare queste persone per 1 o 2 giornate senza dover diventare un onere costoso. Qualcuno potrebbe obiettare che il ricorso ai voucher può essere uno strumento opportuno, o meglio quasi fraudolento, per ovviare all'assunzione in regola. Cosa ribattete a questo?
Assolutamente no, perché loro ci tengono ad avere tutte le persone in regola. Se si fosse attuato un minimo di sburocratizzazione anche sui voucher, si potrebbe anche incrementare la produzione, si potrebbe pensare a degli obiettivi diversi? Assolutamente sì, sarebbero molto più sicuri e sarebbero anche sicuri di non perdere tantissimo prodotto, che vuol dire un incremento economico non solo per i fragolicoltori ma anche per le persone che possono venire a lavorare, ed è, diciamo, un settore che il lavoro c'è sempre, non si è mai fermato nemmeno durante il lockdown, quindi è, diciamo, un porto sicuro economico per il territorio. Però questo fattore dei voucher non permette di mantenere questa economia sul territorio alla fine, perché non permette di avere un nuovo circolo di persone in questo mondo del lavoro. È a rischio il futuro della fragolicoltura, secondo te, Bianca? È a rischio, sì, perché ogni anno i fragolicoltori fanno i salti mortali per starci dentro tra costi, benefici, fatturato e rischi meteo, rischi appunto manodopera che non si sa mai come si possa muovere, perché le altre nazioni, diciamo che è da 2 anni che molte squadre non vengono più in Italia, perché per esempio la Germania può offrire una tariffa oraria più alta, ma questo perché non pagano i contributi. C'è un'agevolazione da parte della Germania agli imprenditori che li evita di pagare determinati contributi, per cui gli imprenditori possono pagare di più la manodopera, mentre questo non è possibile assolutamente in Italia. Quello che oggi ponevano come problema Valerio e Mario è la necessità di avere le persone nel momento della raccolta, perché giustamente se nel momento della raccolta non si riesce a trovare la manodopera per raccogliere le fragole, si rischia di dover buttare via tutto e i tempi sono stretti, e anche la necessità, loro giustamente dicevano, di tornare a dare la possibilità al mondo dell'agricoltura di poter utilizzare i voucher, perché la raccolta delle fragole comunque è un lavoro che non è per tutti, e spesso e volentieri le persone si tuffano magari nell'accettare un lavoro che non conoscono, però poi una volta fatto, cioè una volta provato, battono in ritirata e rinunciano subito. Quindi se loro devono fare le carte, burocrazia e mettere in regola, diventa tutto sicuramente più difficile. Insomma, credo che la sburocratizzazione serva anche nel mondo, soprattutto nel mondo dell'agricoltura, proprio per non poter tornare indietro. Damiano, certo che è belle le fragole, stanno, si è contenti? Sì, dai, siamo contenti stanno. Guarda che robetta. Sì, dai. Quindi posso portarmene a casa un plotò, vero? Non posso più datele, mi dispiace, ma tu devi vendere queste qua. E come fa? Te vedo mattina alle 6. Mi affetto? Sì, aspettami. Che fatica. Vedremo.